Nascondino, nascondino, chi sarà sotto il lettino? Il lettone. Chi c'è? Chi c'è? Chi c'è? No, amore! Sirio, vieni cipolo, che è? Dice, ma io dormivo! Vieni, torna qua, vieni! Sirio? Niente, non ci vuoi tornare. Eh? Sirio? Dove sono quegli altri? Amore, bello, nulla. Se è spodestato, gli è arrabbiato. Qua nel crasportino c'è Salen che se la dorme. Salen? Dice, uffa! Niente, non c'è verso, lui se la gode. Un ormiglione. Ehi, sale! Nulla, c'è il sognino lui. Sale? Fa vedere gli occhioni, eccolo, mio amoroso, mia panterona. Mh, che c'è? Stanchino, amore. Eh? Chi dici? Salen? Sì, lascia, mi dovrò miri. Non pimenti. Sì? Lai, io dormi. Vabbè, faccia da biazza di uno che ha sonno. Allora. Vabbè, faccia da biazza di uno che ha sonno. Vabbè, faccia da biazza di uno che ha sonno. Vabbè, faccia da biazza di uno che ha sonno. Grazie.